Ma la peccanina ha nevigato, ha fatto. La canina ha nevigato? Ah. No! Mamma mia. Troppo forte dietro. Ma te passa davanti, cioè il piombo ti scava da davanti, Ha girato sopra, non ha girato. ti gira sopra la capoccia. Senti, si chiude i botti, Contromano, senti? Contromano Però c'è il vento, se viene qua. Io sono in barca, parlo non soltanto si sente. E richiamo, e tiro dietro il destro e fermo. Male Massimiliano. Non so male. Non so per niente. Questa va 5 metri in meno, forse. È sopra 2,60, sarà 2,65, proprio del genere, questo, almeno. Ma non è detto, perché comunque sia guarda l'acqua quello che si può fare. No, è meglio. Ed ora arriva il campione, vice campione 175 mondiali 2012 all'Opera. Guardate quanto è bello. Sorridi? Sorridi ai spettatori? Vedi che sono cinghiali, sti danno col mortaio, gli danno. Particolarmente più basso la teoria questa. È un po' più basso, Più basso, sì. Non sa come finire. No. Ale! Tutto filmato! Quanto te posso piare per culo! Bravo! E due! Al passo della Vectra questa mi pare più una Prisma. Oh!